ANSA, Palermo, 12 DIC, e sicuramente la pietra miliare del cinema ed in particolare del musical, il film New York, New York, in programma giovedì 14 dicembre alle ore 20.30 a Real Teatro Santa Cecilia nell'ambito della rassegna cinematografica della fondazione Tebras Group, Jason Mouvie. Punto e altro, con la direzione artistica di Mario Bellone e presentazione, interventi e clipa a cura di Gigi Razzette. L'opera di Martin Scorsese è ricordata, soprattutto, per la canzone omonima interpretata nel film da Lisa Minnelli e, tre anni dopo, consegnata a successo planetario da Frank Sinatra. Fin dalla sequenza iniziale, quella del corteggiamento, Robert De Niro, sorprendente nell'aderenza al ruolo 501 sassofonista, regala un'interpretazione da antologia ma è tutto il film ad affascinare col suo essere un magnifico compendio del musical classico in cui le atmosfere scintillanti di Hollywood e di Broadway sono velate da un fondo di amarezza? La guerra era appena finita e il mondo ricominciava ad amarsi, così recitava al tempo una delle locandine di New York, New York, sofferto e troppo dimenticato capolavoro di Martin Scorsese del 1977. Ed è proprio la grande mela la vera star del film consegnato alla storia anche dalla celeberrima canzone che ne assume il titolo. Giudicata dalla critica come opera ambiziosa, audace, affascinante, fraintesa, la pellicola di Scorsese offre scenografie mozzafiato, sfoggia un De Niro splendidamente nervoso e isterico e propone un delizioso confronto tra i brani jazz del protagonista e le canzoni di Lisa Minnelli, tra le quali vi sono temi immortali come On Chain a Will, Yo Are My Lucky Star, The Money Love di Gerswin, Blue Moon dell'Aurea Coppia Rogers, Art, e Une Isucle Rose di Fatsualer. Grazie.